Amico Stef è psicopatico questo Calmo Dai Rilassati È una bella partita Stef ti prego Perché dai corda tu alle persone pazze? Perché sono divertenti E ragazzi come va? Io sono Ferinichi E sono Stef Che si giocava a Fortnite Benvenuti in un nuovissimo episodio di Fortnite Dove oggi giocheremo con degli sconosciuti Più o meno Fede HitmeYouTube Ecciso13457700 Scusami HitmeYouTube Allora sarà famoso Eh sì Quindi stiamo giocando con le celebrità oggi Soprattutto amici di infanzia No comunque sì Giocheremo con gente totalmente a caso E abbiamo una sola regola molto importante Dove segnano loro Noi ci dovremmo buttare A priori da se ci sono 50 persone Esatto È una palude senza loot Noi dovremmo seguirli Dovremmo giocare insieme a loro Perché è un team Però Stef c'è un problema Dimmi E se nessuno segna niente? E se nessuno segna niente Rimaniamo nel pulmino Ok basta Non facciamo altro Sì sì perché Siamo un team E un team sta insieme Vedi l'hanno segnato subito Eh ma questi hanno segnato lo stesso Hello Ah no era Y Hello Dobbiamo iniziare a comunicare Eh sì Hello Non rispondono Magari non hanno il microfono Va bene iniziamo a buttarci Certo Stef che se fai così Manco io ti risponderei No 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 Devo essere gentile Devo essere gentile Qui Non c'è nulla Non trovo niente Partiamo già malissimo Però sai che mi sa che non ci sono team Non mi sembra Allora io all'inizio ho puntato una casa Ci stava andando Hit me Ho puntato l'altra Ci stavi andando te Quindi ho dovuto per forza cambiare E non ho visto nessun altro In una casa brutta allora Sì in una casa molto brutta Eh no Mi sembra davvero che non ci siano persone Ok Sento comunque una chest Non so dov'è ma la sento Forse è sotto Eh sì è sotto È sotto È sotto Qua ci abbiamo anche un pompa verde E parte subito bene questo game Qui nulla E quindi sarà qui per forza E infatti eccola qua Vediamo cosa ci troviamo Eh qua poteva andare meglio Eh però anche munizioni Munizioni Ok Munizioni Ottimo Spara uno shield Uno E due Siamo tutti vivi Non ho sentito sparare Quindi sì siamo da soli Perché nelle cose da team Con quattro player È stata una buona call dopo tutto No Sì sì è stata bellissima Cioè trovare una cittadina vuota Sarà stata fortuna A me è successa una cosa tristissima Che cosa? Ho appena rotto una chest No Fere non puoi Eh l'ho sentito ma non pensavo fosse proprio lì sotto Era la soffitta dove ho per forza spaccare il tetto Sento una chest che differenza Che ha sparato? Nessuno Eat me Eat me mi ha sparato Fere Ma tanto lo ti può colpire quindi Sì ma mi ha sparato Eh ma forse gli hai fatto paura Magari ha pensato che tu fossi un forestiero E quindi ti amo E di quelli? Sì Allora aspetta che devo andare qui sopra Secondo me lui voleva la mia chest E quindi mi ha sparato per dirmi Ehi amico Ehi amico Ehi amico Certo perché Eat me YouTube probabilmente sta anche registrando un video Capito? E vai via Eat my chest Eat me How many subscriber do you have? Andiamo via Dopo questo andiamo via No dopo questo Mi ha provocato lui No si risponde 5 milioni Ci rimani malissimo Sono PewDiePie Aspetta aspetta è il momento dei balli Io applaudo Bravi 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 Ci siamo Siamo tornati amici Ok My friend Ti ha sparato in faccia Prova a fare di nuovo ambicizia My friend Io applaudo Vai Ma lo smette Stai basta Non gli dar corda Non gli dar corda E si rimette a ballare A me sta antipatico A me sta antipatico Devo dire una cosa Stef Fa qualche rotellina fuori posto Beh palla e spara Non è la cosa più normale Dopo vado a cercare se è un canale che esiste Perché lo voglio vedere Voglio capire chi è Capisci Ok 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 E magari se uscirà questo suo video Spiegherà anche le motivazioni Dello spararti in faccia A me sembra che Eat me sia un bravo compagno L'altro è un solitario Un lupo solitario Quindi io direi Che finché ci segui Eat me va bene E dell'altro Non lo so C'è rimasto Ma che ca... Ah smetti che mi fai paura Ero ancora lui Che ci sparino alle spalle Ma poi ce l'ha solo con te A me non ha mai cercato Cioè ce l'ha solo con te Probabilmente è geloso Della mia skin Cioè solo con te È la mia skin troppo bella È lama nello shield È troppo bello per lui Può essere Può essere No è perché gli hai dato fastidio Rubandogli le cespe Ma era mia Cioè ero io in quella casa Eh vabbè Non danni corda Fere Guarda che mi arrabbio Non era convinto che fosse sua Quindi siete in un conflitto di interessi Ti stava dando colpi di piccone a te Perché gli hai preso il suo albero Capisci? Ma è pazzo Stef Aiuto Guarda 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 Sta spaccando tutto Amico Stef è psicopatico questo Calmo Dai Rilassati È una bella partita Stef ti prego Perché dai corda tu alle persone pazze? Perché sono divertenti Cioè no Dobbiamo seguirli Ma in modo intelligente Non fare i pazzi con loro Ma Come puoi seguirli in modo intelligente un pazzo? È impossibile Bisogna fare i pazzi insieme a loro Che sta qua? Allora Qua ci sono degli edifici Noi siamo perfettamente Al centro della zona Cos'è quella roba blu? Qual è un fucile a fare? Lo vuole hit me eh Hit me lo vuole No sta picconando Allora Mi sembra che vorresti andare a picconare La roccia invece Secondo me era la vista E sta correndo Guarda lo vuole Eh hit me Hit me It's my Arrabbiatissimo Stef Ok Ringrazia che non c'è il fuoco amico Ti avrebbe già ucciso 20 volte Aspetta Qua c'è una cesta L'ho chiuso fuori? Aiuto Ma io non vi seguo più No no Non voglio entrare in questo team di pazzo Edi voglio farmi gli affari miei No Fere Mi ha Bucato Rischiando di rompere la cesta Pur di rubarmi loot Ha fatto bene E è una persona Sa che brutta persona sei No è lui la persona terribile Sto facendo di conseguenza E mi ha dato una pistola bianca Grazie Grazie Gentile hai visto Molto molto Si vede che vuole collaborare Ok Allora Ciso13457700 Si dovrò dire sempre i numeri Ogni volta che dico il suo nome Sta correndo un po' dritto Quindi bisogna seguirlo Voglio dire che comunque la regola è seguire l'oro Quindi adesso dobbiamo vedere dove vanno E li seguiamo Ha fatto un ponte Ed è caduto L'hai vista? C'è quella roba da bere Però io a me non serve Guarda Gliela ruba Hitme Guarda Vai È senza pudori Vai Hitme Eh non ce l'ha fatta Mi sa Mi sa che non ce l'ha fatta C'è rimasto male Peccato Ma dimmi te se abbiamo una squadra di gente che costruisce ponti per rubarsi loot Di gente folgorata proprio Si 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 È pronto ho detto Steph Dobbiamo seguire l'oro Quindi se sono qui a costruire Ciso è quello intraprendente Guardiamo l'oro che costruiscono Dobbiamo seguire Ciso Andiamo Ok vai Ma è a pistola Ma amico Ti prego Non è altro davvero Amico Aspetta Da lì Un lol gli ho dato Vabbè Che ti do Eh si è messo a ballare anche lui Eh ma allora È qua Sono tutti così Ciao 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 Io faccio gli applausi È un po' inquietante Vai seguiamo Ciso Che poi è il primo che facciamo con i play E ci capitano già quelli folgorati Sì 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 infatti Ma dico due Ne abbiamo fatto una volta Rispara Ne abbiamo fatto una volta Uno da soli Fuori dai video E ci erano capitati Questi due ragazzini Che tipo stavano facendo versi strani Sono scesi in una città E sono morti tipo in 15 secondi E io li ho fatto Vedrai che ora che fanno questi versi strani Scendono in una città e muoiono E così è stato Proprio palese palese E ringrazia che lì non li abbiamo seguiti Eh ringrazia Sì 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 Saremmo morti davvero anche noi In mezzo secondo Allora Fere Ho notato Che qua è già lutato Loro non si sono probabilmente accorti Però Stiamo perdendo tempo qui Fere ti stanno seguendo entrambi Sicuramente vogliono rubare il loot Che c'è sopra No c'è un'arma blu sopra No penso che sia Non lo so se è un'arma No sì sì Ho comunque avrete rotto le scatole Io ve lo dico Guardali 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 È un cechino Due passi C'è una rubata hit me Guarda guarda Si sono arrabbiati Fere lo sta mirando Lo sta mirando Lo sta mirando Chill man Chill We are a team We can win Oh questa è stata una bella mossa No ma Cioè io te l'ho detto Questi chiaramente si stanno Si stanno parlando Capito Bravi bravi Siete Non li sopporto più Fere possiamo mollarli No no non possiamo No Le regole le imposte tu Adesso si seguono Questo mi saluta Cioè vabbè Mo questo qua col cechino Farà l'esaldato Inizia a sparare a caso Gente che non esiste Guardalo guardalo Sta già mirando il nulla Vuole sparare le nuvole Spara i cespugli Me lo sento I cellini spara Vabbè Sì sì andrà in questo modo Però siamo una squadra E una squadra deve stare unita Unita fino alla fine L'unica cosa positiva Che almeno siamo dentro la zona Sì Devo dire Se vedi la loro call Guarda la città loro È perfettamente al centro della zona Lo sapevano Sono intelligenti Lo sapevano Lì c'è una chest Sono molto intelligenti Lì c'è una chest Eh ma sta correndo No no dobbiamo rubare Se siamo un vero team È basato su rubare Vai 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 Credo che abbiano anche sparato Cosa? Credo che abbiano anche sparato Chi? Qualcuno Vai Fere Piccola Ma non c'è una chest Non c'è una chest Io volevo roba arancione Mi son fidata di te Erano scatoloni Stef Non era nulla Ecco perché non ci han dato Così tanto spedito Esatto Perché lui lo sapeva Tu no Hanno costruito Vedo player a nord ovest Ok Ehm Player player Eh infatti li stanno mirando Per sparare Questi Fere non si risparmiano C'è un problema Io ho solo un fucile a pompa Perché si sono presi Tutto il loot Sti due Ma porca miseria Io non ho più nulla Cioè quando mi serve il pompa Non ce l'ho mai Adesso che mi serve un fucile Non ho un fucile Funziona così Ma ti ripeto Sono sgobbatti tutto Che ti devo dire Che ti devo dire Sono sgobbatti tutto No io ho un buon fucile Però No no Non posso fightare Pensaci tu Che è il cecchino Eat me Vai Gli ho mandato una terra E uno gli ho tolto 66 Ok Ottimo No Steph Spostati Oh no Granata Cavolo Ma Eat me Come ha fatto a cadere Che era quello col cecchino La granata La granata Ma dai Ma come fai a non scrivere Una granata Eat me Allora aspettate Devo costruire Ti aiuto Ok Veloce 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 Confondiamoli Confondiamoli Sono a terra Tutti e due Non ci credo Questi qua Ma che servono A che servono Questi Venite qua Dai Proviamo a rianimarvi Prima l'altro Perché Eat me Non se lo merita Ho detto che Arretondo Deve soffrire ancora Sei d'accordo Che deve soffrire Sì sì d'accordissimo Facciamo uno E l'altro Te lo rianimi tu Perché è tuo amico Caro Ma ce l'hai con me Ti hanno buttato Aggiore mentre Vero Sono rimasto da solo Sparro a raffica Perché Perché ho provato A rianimarli Ma li dovevamo Lasciare morire Se muoiono Possiamo fare Quello che vogliamo Capisci Che faccio Non so Niente Perché critica La situazione Guarda questi due No non chiudere fuori Ma chiudi fuori l'oro Ho finito I materiali Porca miseria Ho finito i materiali Altro game Via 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 Le squadre Quelle belle Vabbè anche noi Non è che siamo stati Molto più Io ho Due contro quattro Io ne ho buttato giù uno Eh ma il mio errore è stato Ne ho mandato uno A 20 HP Altro uno Ho tolto tutto lo shield Questi qua sono morti Manco Il mio errore è stato Provare a curarlo E infatti non so Vabbè tanto hai visto la pompa Dovevi fanalchillarli E prendere i fucili Altro che Altro che curarli Almeno avresti sparato Ma non posso Non si può fare Purtroppo Lo so Vai cerchiamoci un altro Bel team Uh questa è bella gente Questa è bella Qua ci divertiamo Allora Steph Io voglio far finta Di essere un maschio Secondo te eravamo convincente Ok riprovo Fammi sentire Hello È convincente Forse sembra un maschio Più hello Prova Hello Sì Forrauca Come se avessi la tosta Con loro Metti il segno anche tu Falli capire Che siamo tutti d'accordo Che ci siamo Fallilo capire Vai Non capisco Let's go guys Perché devi iniziare Però a farlo stupido Steph Perché lo fanno anche loro Solo che li sento poco Perché stiamo scendendo Aspetta Simuliamo il rumore Della caduta Mi sono distratta Con la tosta Che persone brutta E questo qua mi sa che ci sta seguì Solo che c'ho troppo casino E neanche sento No lo staffa anche lui Vero? Sì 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 Ok lì c'è una sedia gigante Bellissima quella sedia gigante Sì Un pc dobbiamo andare Però continuo a fare i versi Sì sì Quello è andato È già partito per la tangenziale Cavolo non sono riuscita ad arrivare lì in alto Quindi mi tocca far il giro Qua c'è un bel pompa Che noia Verde E pure una chest Quindi andiamo proprio sul sicuro Mamma mia Io mi sono distratta Tra shot vocale Discese Simulate Ti dico solo Per lontano Che ho fucile a pompa verde E giallo scilla cento Ok Eh? Ok Va bene E cos'è questa? Ah no era solo l'uscillo Ok mi sembra c'è un salto Sono triste Perché? Perché sono lontana Ma molto? No non troppo Però sono lontana E quindi mi rende triste Però c'è Accidenti Accidenti Mi rimetto la cuffietta Così non ti sento più Fere C'è una chest qui in zona Io sento una chest Quello un medikit Quello un medikit Bello Bello Ok adesso voglio un'arma decente A distanza E sono a cavallo Vabbè c'è un altro scilla Io me li prendo Io me li prendo Tanto questa gente Non è gente brava con gli scilla Ok Ok No materiali Come la prendo No Qua hanno lootato No l'ho capito Players here Io avviso poi che facciano quello che vogliono Io seguo il loro bellissimo ponte Io sto seguendo esatto anche io Opla Ok A post Ma l'hai mollato qua il pompa? Grazie me lo prendo Vabbè Gli ho preso un fucile Va bene Io mi sono dimenticato di saltare prima No qui hanno totalmente lootato Cioè ci sono già scale costruite C'è di tutto Steph c'è di tutto Sì Sì Porca miseria E ci sei anche tu Guarda Ti stavo per dire Uno del team ha trovato il cespuglio Poi mi gira e devi tu Cioè guardo il nick e devi tu Oh vabbè Andiamo a fare Una bellissima giornata oggi Ringrazia che non ti posso dare uno schiaffo Che poi io non lo so a porto Non so neanche perché lo prendo ogni volta Mi prendo anche questa arma Non lo so l'avresti dato a qualcuno L'avresti mollato E lui sarebbe stato Ma chi mi spara? Pensavo fossero i nostri Cavolo Nessuno ha detto nulla Da qui dietro Mi hanno buttato giusto Da questa parte Da questa Da questa Di fronte Anche dietro E pieno di gente Ma perché sparano a me Che sono a terra? Addio mere Ma questo è per c'è Perché sparano a casaccio Io sinceramente Non ho sentito nessuno dire nulla Stavano parlando due ore E non mi avvisi Io pensavo che fossero loro Che stavano Anche io Sparando a caso Io ho fatto Uno dei nostri team Che sta bullando verso l'alto Poi mi spara Ha fatto no Ok Beh Questo è stato il team peggiore Paggiore Proprio brutti Ma ragazzi Diciamo il like Questa è la prima volta Che vi ho detto il nostro video Potete considerare il link Iscrivervi per non perdervi Gli altri più seguiti Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao